Vai, dai che bello d'ora, vai, vieni, impilo a rete. No, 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 no. E' mio a tagliare. Ma bello. Brava, suono. Vedi, dai, ma facciamo passare. Ora, birba qua, santimetri. Altro che. Vai, Nino, non mollare. Pilarere. Nino, costante. A mollare mai, valla dire costante mai. Ah, così. Buona mollare. Bellissima. Grand'olio. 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 Che tempo tu hai l'espulsione che ti prende? Dai. E' un lupo. E' un lupo. Ancora mi ricordo come si muove la macchina. Lasciala dalla frizione e cammina. Vai, vai, che non si vede niente. Ah, bella birba. Grazie. Grazie. Grande circa. Ora sta cominciando a canoscere tutta la macchina. Grazie ragazzi. Grazie.